Allora, oggi torniamo a parlare un po' della politica in Italia qua, con i leader che abbiamo adesso per proteggere la nostra bella Italia, dai, va bene? Sì, del diritto Questo è la internazionale nostra premio, che è inevitabilmente figlia della guerra in Ucraina quando un membro del Consiglio di sicurezza. ok? Perché questo? Oggi dobbiamo capire una cosa, il geopolitica mondiale è cambiato assolutamente, su tutti i livelli è cambiato, ok? Ma già da secoli, però ancora XXI secolo stiamo ancora vedendo di più. Tutto per tutte le distruzioni che l'Occidente ha causato nel mondo in generale, tutte le distruzioni. Però io, tornando ai nostri politici italiani, che io, in paesi dove vivo io, che a me mi preoccupa di più, è vedere fino a che livello questi politici sono intelligenti. La Salvini, la Giorgia, la Tajani, la Rossa, Crosetto. Avete sentito l'altro ieri cosa ha detto il nostro ministro della difesa? Perché quando hanno cominciato a massacrare, perché questo non è una guerra, questo è un massacro, quando hanno cominciato a massacrare l'Iran con la popolazione civile, lui era in Dubai, quindi la situazione che è bloccata, lui è bloccato là, il nostro ministro della difesa. Però è normale, perché lui dice che lui era in ferie, è normale, va bene. Però immaginate, quando lui ha lasciato la sua famiglia là e si è tornato in Italia, ha pagato il doppio l'aereo, ha pagato lui. Cosa lui ha detto? Quello che è successo in modo in cui il sistema difesa dei Emirati, come ha lavorato, se quella cosa succedesse qua in Italia, noi qua succederebbe il peggio di quello che succede in Dubai. E Dubai non è stata attaccata, eh? Dubai non è stato attaccato, l'Iran stava cercando di bombardare i basi militari americani e hanno riuscito a fare, ok? Solo che alcuni droni e alcuni missili sono scappati dalla difesa aerea, questo è così. Però pensiamo una cosa, quanti militari americani sono in Italia? Con le tette nucleari, con le bombe nucleari proprio. E pure quelle chiavi, quelle teste nucleari, l'Italia non ce l'abbiamo le chiavi. Come se fosse, come si dice? Allora, io ti rispetto a casa mia, porti il male a casa mia, ma le chiavi ce l'hai sempre tu. Perché prendiamo un esempio, perché tutto può succedere adesso, adesso non c'è niente più che ti deve sorprendere a noi. Prendiamo un esempio oggi, la Russia, come sta andando come l'Ucraina, o domani la Russia decide di intervenire in Iran, come ha fatto in Siria nel 2015-2016, perché il presidente siriano in quell'epoca è stato salvato perché i russi hanno intervenuto. Ancora